Non è proprio sicura Gianni Io, non è passato nessuno per cui Certo, mi sono sicuro Sì, se vedrò qualcosa la chiamerò Grazie, arrivederci Speriamo bene Porcettino, ma perché devo svegliarmi? Vittorio a spostoletto Io ho dolce da piedino che non mi staccherei mai Adesso è meglio andare da papà Se no è disperato Papà? Amore Che cosa è successo? Il vigile è venuto E ci ha detto che non possiamo Che se vediamo dei delinquenti che sono passati di qui Dobbiamo chiamare la polizia Solo questo E non abbiamo nemmeno uno spicciolo Ci hanno dato un euro, che fortuna Dai, non ti Non ti Non ti Arrabbiare Dai, tesoro, vai svegliare le tue sorelle Va bene Adesso me li così tanto Non insistere questa storia Inserita più a pallina Oh no Rosetta Che papà che insiste con questa storia Palina, alzati Che papà ha detto che devi svegliarti E va bene E va bene E va bene Mi alzo, mi alzo Vado a pure colazione Violetta, alza Aia Aia La posso voler Va bene Va bene Vado a fare colazione Vado anch'io Din da È arrivata la mia amica Oh, finalmente Finalmente è arrivata la mia amica Io vado Ciao Fine prima parte